Cacao meravigliao, che meraviglia sto cacao meravigliao TORTA! Ciao ragazze! Ciao ragazzi! Nuovo video! Sono qua con la mia sorellina, sono Calita Dolce e lei è insieme a Mara Ora siamo qua per farvi un video veramente unico al mondo Challenge! Non è stata da noi? Sì, mai visto prima! Perché abbiamo deciso di fare una challenge sullo stile di pizza challenge che è piaciuta tantissimo La pasta challenge! Sì, tipo la pizza challenge, cioè inschifezzire questa pasta e poi mangiarla Proprio come la pizza challenge però con la pasta Non ci bastava la pizza Non ci bastava, nessuno l'ha mai fatta, abbiamo deciso di farlo noi Perché abbiamo un cervello troppo attivo E cosa importante, ci fa piacere se magari lo fanno anche altre persone Quindi chiediamo a tutti i youtubers di fare anche loro questo video pasta challenge È vero? Perché noi abbiamo visto tantissimo La pizza La pizza challenge, sì, l'abbiamo fatto anche io e Nancy Però abbiamo guardato anche tanto i video degli altri Ed è un video troppo, troppo divertente Quindi speriamo di poter dare il via a nuovi pasta challenge in tutto il mondo In tutto il mondo Dai, dai youtubers Uniamoci, viva pasta challenge Iniziamo, solita cosa Qua ci sono tutti i bigliettini con tutti gli ingredienti che ho scelto Strani, pazzeschi Sì, vabbè, poi li scoprirete nel corso della cosa E alla fine noi mangeremo la pasta Come aveva fatto la pizza noi la mangeremo Quindi guardate il video fino alla fine Mi stupiremo Per questo video vi chiediamo 15.000 like 2, 3, 15.000 Perché è un video davvero Un cazzo è unico che l'abbiamo inventato noi Alla Pippo Baudo Chiedeteci nei commenti quale video challenge Che facessimo E la penitenza per la persona che perde, ovvero Nancy Perché sicuramente perderà Nancy o vincerò Ovviamente Pesco io Per prima Vai Che è bene, non balare Ingrediente Banana Yeah, la banana nella pasta E vai Ti devo mangiare una banana Una banana Io lo devo mettere a te, tu a me, così Ok Troppo dobbiamo essere cattive Banana Sulla pasta Yeah Sei felicità Eh sì, sì, tutti i pezzettini di banana Vado che bella, vado Sognavo questo momento di mangiarmi la pasta con la banana Guarda che magari mettiamo una cosa buona Ah, bellissimo, ok Qua abbiamo tutti gli ingredienti, solo a vederli mi viene da vomita Oh, scusate, non sono usciti due, ma non un bar, non un bar Peperoncino, yeah Guarda, non è giusto Guarda, per te ti piace Allora, ma ti metto un sacco Con su, ma tutto il barato e le peperoncine, già vai No, quanto? Ma sei pazza? A questo se ne mette una punta Nooo, addio Sei pazzita, calma Cioè, ne hai messo la porzione che si usa per una settimana Le hai messo sul piatto di malta Le ho messo tantissimo Vabbè, sei una bitch Vai, bitch Vai, bitch Marmellata Marmellata Guarda che tu stai facendo una cosa Troppo buona La pasta dolce Sì, la pasta con la marmellata e con la banana Guarda che inventi qualcosa di molto buono Sì, sì Guarda che buono Mmm Un po' di colorare questa pasta Marmellata bio, ovviamente Sembra quasi pomodoro, ma non lo è E non lo è Pasta, banana e marmellata Vorresti che fosse pomodoro Vado io No, ma non vedo l'ora che la mangi Ma c'è una torta a me Sì Lievito E vai, è capitato a te Lievito E pizza Non più cresce la pizza No, fino adesso la mia pasta fa proprio schifo Il lievito intero, ragazzi, devo mettere Ti prego, Nezzi Come si fa con la pasta Della pizza Che schifo, mamma, mamma Tutto Ancora, cavolo Quanto ne ho messo? Che schifo, mamma Come puzza Sì Lo sai che è anche scaduto questo Dio Fantastico Mamma, che puzza, diamine Guasabi Ma come era dolce la mia pizza Il guasabi Super intenso Infatti noi non la mangiamo quasi mai Perché su Madonna mia Te lo metto qua Proprio sopra la banana Sopra è tutto Oh, è troppo bello Invitante proprio Guarda che schifo Vado io Cereali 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 Cirios Come sono buoni Sono buoni Ma non sulla pasta Diamine Cavolo Quanti ne metti E questa è la tua La pizza italiana Mia è proprio bellissima Vado Basta mangiare i cereali Oh, mi si puzzano le mani di lievito Nella pramina Beh Zucchero Ci vuole È dolce Ma ti ho fatto poco la pasta dolce Ma la c'è sua sabbia È troppo bella sta pasta Sì È la pasta dolce Eccolo qua Zucchero di canna integrale Ovviamente In contenitore Shabby chic Un pizzichino Mi raccomando Ma date quanto zucchero Ma mi basta Mi basta Già è troppo dolce Basta Non ci saliamo Basta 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 No Vai E' troppo Vai Nanna Non le mani Latte di soia Yeah Wow Ti giuro Ma me la torta È fatta Basta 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 Soltà dolce No Fantastico Latte di soia Evviva Che parte la seconda Se sto latte L'ho comprato pure per sbaglio Perché c'ha lo zucchero dentro Ah Quindi Non solo con lo zucchero anche il latte con lo zucchero si si quindi sono contenta lo consumo proprio perchè grazie a me me lo do basta che schifo la brodaglia evviva vado io danno quasi finendo patata oh mio dio la patata ma cruda la patata la patata cruda madonna che schifo ragazze 15.000 like proprio così eh per la patata cruda 5 minuti li dobbiamo raggiungere che veramente sta patata cruda c'è la patata ok sulla pasta pasta e patate ma cotta non cruda ma guarda si mangia anche cruda pure buona ok ma bene comunque è buona ok ma buona tutta la buccia sporca ovviamente patata ananas cacao cacao ti giuro che è dolcissimo come cacchio hai fatto se l'avessi dovuto paracotta ma ti chiede di dolci ti chiede di più dolci e fatto uscire tanto e buona sapete che da quel pizzico di piccante il cacao soccolata questo è il destino della tua passione per il cioccolato di per sempre cacao cacao meraviglia che meraviglia questo cacao meraviglia tolta pasta tolta e io sento sempre questa puzza di lievito che mi giuro madonna cacao meraviglia l'ultimo ingrediente mandarino cavolo mandarino sulla pizza è una pasta un po' fruttata una pasta esotica con lievito ananas peperoncino cannella cereali mandarino vuole una schifezza si ci vuole che ha quel senso di schifo asproca tutta la pasta era troppo semplice ci voleva un tocco più particolare ti giuro mi sembra una macedonia sta pasta è vero e invece è una pasta esotica no? peccato per i cereali se non guarda era buona propria era buonissima veramente dai l'ultimo ingrediente quindi biscotti al cioccolato ma ti giuro che cacchi è fatto pasta pasta col cacao eccoli qua i biscotti i tuoi preferiti ti piacciono? e poi te li metto sull'acqua e sfrego no no mettili tutti qua sopra ahahah un peccetto me lo mangio eccole qua! le nostre paste sono pronte sono bellissimo e adesso dobbiamo assaggiarle non vedo il loro wowé che felicità wowé ovviamente chi non la mangerà parà alla penitenza che sceglierete voi che sceglierete voi nei commenti siate cattive specialmente con lei specialmente se perde le nemse ecco la mia pasta esotica bevito arance Ananas, cereali Vabbè, peperoncino, ok E la tua? Torta, pasta torta Esatto Biscotti, cacao, banana, marmellata Peccato per i wasabi, vabbè È fantastica, veramente Ok, ragazze, mescoliamo la nostra pasta E mangiamo Dai, con l'assaggio, dai Mescola tutto, Nensi Sì, a me mi sta venendo fame, dai che invitante A me mi sta venendo da vomitare Vomitiamo? Vi invitiamo live? Dai Guarda che è proprio invitante, dai, assaggiamo Com'è buona la pasta con la cioccolata A te al cacao, guarda che è invitante Una con anche un cereale e un po' di lievito Io ho cacao, cioccolato, biscotto, banana Che schifo, non riesco a prendere tutti Il biscotto che è duro, capito? Dai, prendilo il biscotto 3, via Vai, non parare, vai C'è un po' di lievito Se solo questo sulla faccia della terra penso che mi lascerei morire E detto da me che mangio anche le pietre Mi giuro, è incredibile Adesso io assaggio la tua e tu la mia Dai, assaggia prima tu Dai, prima pure tu 3, 2, 1 Oh Diamine Cazzo Cazzo Cazzo, non la hai sputato Ti viene qua Cazzo Sto morendo Mi sento di morire Cazzo Ragazzi, mi raccomando Tanti cipollici in su Tanti ciccimi Per questa schifo challenge Veramente tremenda Abbiamo avuto tanto coraggio A mangiare un boccone Premiateci Io ho mangiato un boccone e mezzo in più Vi do io, yeah Fateci sapere nei commenti che penitenza devo fare Dai, attive Penitenza per carnita Così faremo il prossimo video così E altre video challenge che vorreste che facessimo Vi diamo un bacio grande Alla prossima Ciao Al prossimo video se sopravviveremo Ma non lo so perché Questo male Perché ci sono speciale E l'abbiamo anche inventata noi Ma E l'abbiamo anche inventata noi